In questa puntata i tram di San Francisco, caratteristica della città insieme col Golden Gate. Lombard Street, un trionfo di fiori. La curiosità, quando Alcatraz era un'attrazione. Dal vecchio West ci spostiamo a una grande città che ha incuriosito sempre tutti, specialmente noi, San Francisco. Da Union Square partono i tram, le curiosità più amate di San Francisco. I saliscendi dei famosi cable car per le colline della città fanno impazzire di gioia i turisti. Prima c'erano 23 linee, oggi soltanto 3. Sono state acquistate alcune vetture australiane e 2 milanesi che destano la curiosità degli abitanti della città californiana per la loro diversità di forma e colore rispetto a quelle di San Francisco. Ci sono ancora le vecchie scritte in italiano e sembra di essere nella città lombarda. Vietato sputare, si può leggere, e lo sferragliare dei tram è lo stesso di quelli milanesi. Ma i vecchi cable car sono ancora amatissimi, sia perché circolano dal 1873, quasi un secolo e mezzo fa, sia perché si prendono al volo lungo il percorso. La gente si aggrappa alle maniglie e il tram si arrampica lungo le ripide strade cittadine. Anche Abramo Lincoln aspetta pazientemente i tram che, giunti al capolinea, invertono la marcia manualmente grazie al personale per fare un po' di spettacolo. La linea che porta al Fisherman's Wharf, la banchina dei pescatori, è la più frequentata. Anche Simón Bolívar saluta cordialmente dal suo cavallo lo sferragliare dei cable car. Il porto dei pescatori è un posto ricco di ristoranti ed è frequentato da esseri a 2 e 4 zampe. Dalle banchine era possibile assistere alle attività di decine di leoni marini che si crogiolavano al sole. Le marche italiane di gioielli e abbigliamento erano presentissime e dove c'è Italia, si sa, c'è anche il bel canto. Abbiamo visto tante belle cose di San Francisco, le colline, i tram. Adesso andremo anche a Lombard Street, una strada zig-zag tra i fiori che porta dalla collina giù giù, che tutti vogliono percorrere. Uno spettacolo a parte era ed è quello costituito dalla Lombard Street, dove le automobili percorrono una serpentina molto impegnativa circondata da fiori.
Un continuo andirivieni che turisti spericolati amano fare, affittando di proposito le autovetture solo per dire io c'ero. Il tutto mentre le valigie continuavano ad arrivare da tutto il mondo, i leoni marini improvvisavano il loro concerto, i tram sferragliavano inesorabilmente e i matti sculettavano imperterriti. Un posto imperdibile, San Francisco. La prima volta che siamo andati a San Francisco nel 1972 siamo rimasti incuriositi da tante cose. Adesso vediamo quel vecchio film sbiadito. La prima volta che mettemmo piede in California, nel 1972, il Golden Gate ci impressionò con la sua imponente linea. Con una barca a motore era possibile avvicinarsi ad Alcatraz, la celebre prigione cui la cinematografia ha dedicato parecchi film, i più celebri quelli con Burt Lancaster e Clint Eastwood. Prima sull'isola c'era un faro, poi divenne un carcere che è stato chiuso nel 1963. Vi aveva albergato anche il famoso Al Capone. Le strade di San Francisco nel 1972 erano meno caotiche di oggi e i celebri tram la facevano da padroni. Le ripide salite e le pericolose discese mettevano paura, ma costituivano la peculiarità di una città piena di vita. Ghirardelli Square era piena di strollers e saltimbanchi e c'era persino un jukebox umano che attraeva i turisti. Bastava mettere delle monete e il suonatore si affacciava per intonare qualche nota. Fu possibile riprendere il Golden Gate avvolto dalla nebbia. Una curiosità irripetibile. Cresce il turismo culturale degli italiani. Una città come San Pietroburgo, ricca di monumenti e di luoghi storici, dove maturò la rivoluzione d'ottobre, dove visse lo zar, è tra le più visitate dai nostri concittadini. Negli ultimi 6 mesi è aumentato l'interesse per i musei. Il più frequentato dai nostri turisti è l'Ermitage, con i suoi 3 milioni di opere, tra cui quelle di Rembrandt, Monet, Renoir, Gauguin e le sue quasi 1000 sale. Il museo russo è tra i più visitati del mondo. Anche il Louvre di Parigi naturalmente attrae gli italiani con la sua Nike di Samotracia, la Vittoria Alata e la Gioconda di Leonardo da Vinci. Nell'approfondimento vedremo angoli più particolari e curiosità maggiori della città che abbiamo appena visto, cioè San Francisco. Arrivederci per adesso.